Esaminiamo ora l'infinito perfetto. Dico te sedulam fuisse, puto te sedulam fuisse. Dico che sei stata brava, ritengo che tu sia stata brava. Se nella reggente c'è una forma verbale al presente, dico, puto, l'infinito perfetto, in questo caso fuis, può essere tradotto con un indicativo passato prossimo, che sei stata, o con un congiuntivo passato, che tu sia stata. Dicebam te sedulam fuisse, putabam te sedulam fuisse. Dicevo che eri stata brava, ritenevo che tu fossi stata brava. Se nella reggente abbiamo una forma verbale al passato, dicebam imperfetto di dico, putabam imperfetto di puto, l'infinito perfetto fuisse può essere tradotto con un indicativo tra passato prossimo che eri stata oppure con un congiuntivo tra passato fossi stata.